Bentrovati con l'oroscopo di Barba Nera, l'almanacco italiano dal 1762, sabato 23 agosto. Ariete, luna e giove tifano per voi, regalandovi nuovi slanci e vitalità. Vi darete da fare per realizzare un desiderio e vivere nuove esperienze. Potrete inoltre contare sulla disponibilità delle persone care per portare a termine i vostri progetti. Toro, luna dissonante ma non problematica. Logici e obiettivi, grazie alla coppia sole-mercurio, fate il possibile senza farvi prendere dall'emozione. Non lesinate attenzioni e favori a nessuno, ma se i parenti vi soffocano, teneteli a debita distanza. Gemelli, un po' dolce e un po' salato questo sabato estivo. Dalla vostra avete la simpatia di luna e giove contro di voi, il sole da oggi in quadratura. Un familiare vi chiede un sostegno che non potete rifiutare, specie ora che i guadagni per voi girano bene. Cancro, luna inoperosa, ma un sostegno celeste arriva dal sole, che da oggi diventa garante di razionalità e di scelte in linea con la realtà del momento. Una bella improvvisata da parte di amici o familiari che vi raggiungono nella casa di vacanze. Leone, splendida giornata, sotto la guida della coppia luna-giove, vi vanno tutte dritte, amore, lavoro, finanze, con l'aggiunta di una bella dose di fortuna. Il carisma è la vostra principale risorsa e l'autostima vi aiuta ad andare dappertutto senza timore. Vergine, brindate alla vita, oggi il sole entra nel segno, perciò considerate questa giornata come la preparazione al vostro compleanno. In alto i calici, trionfo della logica e senso del dovere tornano alla ribalta, affermandosi come i vostri punti di forza. Bilancia, già di regola curate molto l'immagine, ma oggi, complice e la coppia luna-giove e l'interesse per una new entry, fate addirittura gli straordinari. Voglia di coccole di bellezza, volete stupire con effetti speciali per attirare sguardi di ammirazione. Scorpione, malgrado la luna disarmonica, la giornata scorre tranquilla. Il sole passa in armonico aspetto di se stile.